Ciao e benvenuti a tutti in questo nuovo video. Oggi facciamo i piccoli hacker. Ogni giorno leggo le notizie sui vari attacchi, exploit, eccetera, eccetera, per tenermi aggiornato. E ho trovato una notizia molto interessante e anche molto preoccupante perché è un exploit, che ora ti faccio vedere la notizia, che praticamente colpisce tutte le versioni di Windows. Quindi la notizia è questa qui: per l'exploit, la vulnerabilità CVE 2025 24071. E che cosa fa questa bellissima cosa? Poi lo andiamo a vedere. Che cosa fa? Te ricevi un file zip, lo apri, cioè lo unzippi, e ciao, fatto il danno, non da altro, hai guadagnato la giornata. Quindi vediamo come si fa, come funziona. Allora, innanzitutto credo che dovrei ingrandire un po' così che tu possa leggere meglio. Allora, Python, POC, py, file name, lo chiamiamo nome di fantasia, documenti importantissimi. Questo è l'IP della mia macchina Kali, che è questo, 192.168.0.163. Premo invio, completato, scrivo ls e vedo che lui mi ha creato un file che si chiama exploit.zip. Chiaramente poi il file lo devi rinominare a tuo piacimento, perché exploit.zip è un po' troppo, come dire. Allora, a questo punto si scrive responder meno i eth0 meno v e premiamo invio e rimane così. A questo estremo punto io procederei per prendere il file che abbiamo creato, exploit, un attimo solo, fammi ridurre questa, e lo copio sulla mia macchina server qui, Windows. Ed eccolo qua. Come vedi non è successo niente. Per il momento, perché poi noi lo andiamo a estrai, badabang, ecco tutto qua, qui tutti questi numeri. Questi sono appunto username e password. Il username è in chiaro, CrazyNet, il dominio, administrator è l'amministratore. Allora, a questo punto devi copiare tutto questo qua. Attenzione che non vi siano spazi qui in fondo, cioè lo devi copiare proprio preciso, no così, ma proprio così. Lo copi, poi apro una altra shell di Linux qui, un attimo solo che lo metto un po' più carino, che altrimenti sudo su, apro un editor, nel mio caso è gedit perché mi piace, e lo incollo. Faccio save as, e lo vado a appunto copiare sul mio desktop e lo chiamerò per esempio Windows Server, Windows hash, così, .txt, e faccio save. Chiudo l'editor. Come vedi lui me lo ha messo qui, perfetto. A questo punto qui noi facciamo cd desktop, così io mi sposto nella mia cartella di desktop e scrivo hashcat meno m5600. Qui mettiamo appunto il nome del file che abbiamo appena creato e come lista per le password userò quella di Kali, quella di default, e premo invio. Diamogli un attimo di tempo e lui ha trovato la password, ragazzi. Eccola qua, admin 123. Ora te potresti pensare, no? Vabbè, grazie, admin 123 è facile, ma se io metto una password complessa, no, te la trova anche se la metti a 20 caratteri, con punti esclamativi, interrogativi, quello che ti pare, te la trova. Quindi, ripeto, fare l'aggiornamento. Questa è la password. Poi, con quest'altro simpatico comando, invece andiamo a vedere se effettivamente funziona. Crack map x c smb
192.168.0.194 meno U, aperte virgolette, administrator, chiuse virgolette, meno P, aperte virgolette, admin 123, chiuse virgolette, premi invio e pam pam, siamo dentro. Facciamo un piccolo test per vedere se funziona, ma funziona. Queste le riduciamo, apro il file Explorer, vado su Browse Network, lui dovrebbe trovarmi appunto il server, se non me lo trova smb 192.168.0.194, vediamo se lo trova adesso. Administrator, CrazyNet, admin 123, guardiamo se funziona. Ed eccomi qua, sono dentro al server. Ho accesso a qualsiasi cosa, appunto ora lui io gli ho selezionato forget the password immediately, quindi tutte le volte dovrei reinserirla, però tuttavia sono dentro. Quindi ragazzi, ancora una volta vi aggiornate il vostro sistema operativo immediatamente se non lo fate regolarmente oppure se appunto non sapevate di questo tipo di attacco. Vi ringrazio per aver guardato questo video, se non sei iscritto al canale iscriviti al canale, se vuoi puoi entrare nel nostro gruppo di Telegram dove ci sono studenti, professionisti o semplicemente amatori del settore. Al prossimo video.